La terra imbevuta di sangue A vivere in esilio e in difficoltà nel loro stesso regno Ti ricordi di questo? Principessa Mi ricordo tutto La notte in cui mio padre sottrasse Duna da tuo padre Chi aprendo l'aveva scatenato un terribile mare Una strega con poteri soprannaturali Questo posto è infestato Le chiamano le ombre E i nostri bambini sono stati presi L'unico potere che è certo al mondo è questo Questa è l'unica autorità che possediamo Noi ci alziamo o cadiamo per la forza delle nostre braccia Ma se ci uniamo possiamo combattere Perché dovremmo seguirti? Il vostro re Darriata ha bisogno di un vero soprano Pensi davvero che ti cederò il mio trono? Sì Chi sei tu per osare metterti contro di me?